Si passa? Dimmi se funziona. Ecco qua tanta bella gente fa. La strada bassa la deve averlo spazio, deve essere diventata veloce. No, in fondo sì, però è divertente. Sì, però prima era più, c'era quel single track. Ci siamo? Se vengo piano perché c'è troppo polvere, ragazzi. Ma a me ci mancherebbe, quindi se davanti si sta aperto a parte l'altra. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Andate qui croco. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.